Iene Io odio le iene Allora qual'è il tuo piano per distrarre quelle bestiacce? Tu e Pumba farete la esca Buona idea Ehi! Avanti Timon, voi due farete solo da diversivo Cosa vuoi farci fare? Indossare un gollellino e ballare la hula? Slow out! Se tu vuoi mangiare un po' di ciccia vieni qua Mangia questo amico perché è proprio una bontà Buoni come lui, proprio non ce n'è Se ti metti in giro tocca a te Hai fame? Di pancetta E un maiale Puoi mangiarlo anche tu Aaaaaaah